si vede sull'unico spazio semi erboso che c'è rimasto nel mio rione dalla ringhiera del garage si vede una 500 brutta di un colore citrino ancora più brutta per i riflessi che oggi le dà il cielo non allineata chissà perché ride si vede una processione di calze mutande ma lavate si vede la gru che uscilla verso me chissà perché si è fermata si vede la sterpaglia muoversi e sussultare quando la pioggia piecchia più forte chissà se le fa male si vede un uomo appoggiato al balcone togliersi un mozzicone buttarlo fuori ma male chissà cosa pensa ma penserà poi se è vero che fumare fa male ed è già tardi e sei sempre in ritardo e mi vieni incontro con un ombrello che non è quello che ti ho regalato io anche da lontano si vede che non mi va più bene Enzo Giannacci si vede ciao a tutti Grazie a tutti